Eccolo, eccolo, guardalo, papà, bububuccoli, macchina, mo voglio ridere, ma no, ma, oddio di fermare. Dio, caio, qua giù c'era uno scancetto, è che non si passa giù, eh? E dove fai, mo qui? C'è qua giù uno scanccio un po' migliore, andiamo qua giù! Scusa, salve, vai da vicino che voglio ridere, non mi dico che spalla la neve col col piede? No, c'è, stiamo sgommando, eh? No, ma il mio babbo ha dato solo la scatatina, la croce. Dietro? Dietro. C'è, ti rendi conto? Lasci subito sotto, no, no. Dai. No, no. Finja, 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 finja. Nella pista. Sai che gomme, che gomme. Il camion si sta in piedi. Nella pista. Nella pista. Fra, fra, no, no, oh, fai come hai fatto prima, cerca di stare sulla neve fresca. Qua, sulla neve buona. Qua, di sopra? Anche di sopra o di sotto, è uguale. Oh, c'è qua, salvex! Perchè? Perchè? Ma sei impiantata, ma ha detto che c'è qua giù! C'è qua. Perchè? Quanti meritno! Quanti! Quanti sapu vai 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 non ci stai mica in piedi eh? ce l'ho anch'io la palettina è ghiacciata sotto con la paletta grande salve proviamo proviamo un po' non ci stai in piedi aspetta eh vai a drissare le gomme ok Grazie a tutti. Grazie a tutti.